Buongiorno, buon lunedì, bentrovati. È il giorno dell'Epifania, ma siamo come sempre insieme a voi per Anteprima Corner e torniamo a parlare di calcio dopo la sosta nel campionato di Serie C con le partite che sono giocate ieri del Catania e del Messina. Riposa il Palermo in B, campionato cadetto fermo, mentre invece il Trapani giocherà stasera a partire dalle nel pomeriggio, chiedo scusa, a partire dalle 15. Ma intanto vediamo cosa è successo nella giornata di ieri, questi i risultati. Alla luce dei risultati vediamo poi anche la classifica. Crotone e Cravese hanno pareggiato 1-1, Juventus Next Gen Casertana 1-0, Benevento Catania 3-2, il Latina ha battuto il Taranto 3-1, il Messina ha perso in casa 3-1 col Cerignola, il Sorrento superato in casa dalla Monopoli 2-1, mentre invece Giuliano Avellino è finita 1-1, Turris e Potenza 0-0. Si giocano oggi, come anticipato già, due partite, il Trapani nel pomeriggio fra pochissimo e invece il Foggia sfida l'Altamura in casa. Questo il programma dunque delle ultime due partite, la classifica che viene fuori dopo le gare già giocate: il Benevento in testa con 43 punti, poi c'è il Monopoli a 41, Cerignola 38, Avellino e Potenza 36, a 33 il Crotone, 31 punti per Catania e Giuliano, 28 i punti di Trapani e di Picerno, Sorrento 27, Cavese Foggia 25, Altamura Latina 23, a 21 c'è la Juventus Next Gen, 20 punti per la Casertana, il Messina 16, terzultimo, la Turris a 12 e poi chiude il Taranto con appena 3 punti. Allora, cominciamo come sempre la nostra anteprima con il Catania, un Catania che è stato superato, sconfitto dal Benevento 3-2 al termine di una partita che ha mostrato, permettetemi di dire, e lo chiedo anche ad Alessandro Vagliasindi, i due volti di questo Catania, cioè un Catania brillante, un Catania capace anche di giocare alla pari e in alcuni momenti mettere sotto anche la capolista, e poi un Catania che improvvisamente si spegne e lascia spazio al ritorno degli avversari. È successo anche contro il Benevento, in vantaggio dopo aver recuperato il gol che ha subito a metà, diciamo, circa del primo tempo, ha ribaltato il risultato 2-1, poi la squadra di Toscano nella parte finale, a partire dalla 70esima in poi, ha lasciato spazio al Benevento. Alessandro, buongiorno, buon pomeriggio anche a te. Allora, buongiorno, buona Epifania. Penso che la partita di Benevento sia assolutamente in linea con il diagramma stagionale di questa squadra, che ha alternato costantemente prestazioni buone a prestazioni, quelle immediatamente successive, che lasciano sempre delle perplessità. E oggi abbiamo la constatazione del motivo per cui il Benevento è primo e il Catania è lontano 12 punti dalla vetta, perché anche in situazioni di difficoltà oggettive quali quelle che ha affrontato il Benevento fino al 70esimo della partita di ieri, poi insomma l'insieme dell'organico a disposizione di Auteri ha fatto la differenza. E qui veniamo anche a delle considerazioni sul motivo per cui il Catania non riesca a portare a fine partita alcuni giocatori tipo Stoppa, faccio appunto un esempio rispetto alla partita di ieri, perché si dice magari è troppo stanco e nervoso, piuttosto che le dichiarazioni che ha fatto il tecnico a fine partita. È chiaro che i giocatori forti tu ce li hai perché ti devono fare la differenza dal primo al 90esimo minuto. Addirittura il Benevento se ne è tenuti in panchina diversi, parlo di Pinato, di Lanini, dei giocatori che sono stati protagonisti del finale di partita, a Campora. Non si capisce perché il Catania non possa portare al 90esimo i giocatori più forti. E allora c'è da chiedere se sono delle questioni di carattere tattico, se sono questioni di carattere fisico, se sono questioni legate al campo d'allenamento in cui la squadra si esercita quotidianamente. Per averlo visto pochi giorni fa con i miei occhi, ti posso assicurare che è un campo allenamento in condizioni più che precarie. E allora dobbiamo individuare le cause, perché è chiaro che se tu costruisci una squadra su alcuni giocatori chiave,
devi avere la disponibilità di questi giocatori per poter disputare, non dico 38 partite, ma 34-35 partite, ma sempre dando un'impronta su tutta la partita. Tutte queste considerazioni, Angelo, per spiegare in maniera credo sintetica il motivo per cui il Catania fino al minuto 75 era in vantaggio 2-1 e poi invece oggi commentiamo la quinta sconfitta stagionale per 3-2 per una partita che ha offerto assolutamente due gol, perché il Catania con Stoppa e Jimenez è stato un Catania, il Catania senza Stoppa per scelta tecnica e senza Jimenez per infortunio è stata un'altra squadra. Quindi le considerazioni da fare sono molteplici e questo deve indurre a delle riflessioni ancora più importanti in considerazione del fatto che siamo entrati nella fase invernale del calciomercato e che quindi servirà necessariamente fare delle riflessioni su chi deve vestire la maglia del Catania da qui fino alla fine della stagione. Alessandro, ti perché ora il interrompo. rischio... Sì, no, ti interrompo a proposito di questo perché ieri nel dopopartita ha parlato, come sempre, ai nostri microfoni Mimmo Toscano. Sentiamo alcune sue dichiarazioni che si legano proprio al tuo ragionamento. Sentiamo Toscano. Potevamo e dovevamo fare di più nei cambi, una volta andati in vantaggio, una partita in controllo, portarla a casa per come era l'andamento della gara. Bisogna fare delle riflessioni importanti perché bisogna cambiare registro perché non è possibile una partita così in controllo e meritatamente in vantaggio buttarla via così. È il crederci che fa la differenza, di essere ancora aggressivi in avanti come siamo stati per tutti i 60 minuti, 70 minuti finché non abbiamo subito il pareggio, avere la forza e il coraggio di continuare, però poi se non hai chi ti entra, ti cambia e ti tiene alto il ritmo, ti dà coraggio ancora, ti dà pressione ancora, la squadra si abbassa. Il Benevento ha nei cambi giocatori di grande qualità che ha sfruttato e noi no. Mi sembra di poter dire che Toscano in qualche modo ha messo il dito sulla piaga, nel senso che i cambi del Catania non hanno funzionato o comunque non hanno reso per come lui sperava, mentre quelli del Benevento sono stati un'altra cosa. Alessandro, per chiudere il discorso partita di ieri, poi magari sul mercato ci concentriamo stasera. Angelo, scusami, dico la scelta di togliere Stoppa e mettere D'Andrea e di Toscano. Sì. Cioè io onestamente non vedevo uno Stoppa diciamo a corto di fiato oppure fuori dalla partita. Questa mi è sembrata una scelta abbastanza discutibile. Poi gli altri cambi, alcuni sono stati dettati appunto dall'infortunio di Jimenez, altri per cercare di mettere densità in mezzo al campo, quindi gli ingressi di Verna, di Tacchio, di Guglielmotti, ma l'evidenza della partita è che poi il Benevento ha preso il sopravvento e ha fatto suoi i 3 punti e questo a mio avviso è il confine appunto tra una squadra da primato e una squadra che invece può ambire soltanto a una qualificazione ai playoff. Alessandro, prima di chiudere, tornando brevemente alla partita di ieri, c'è sicuramente qualcosa di buono da prendere. In quei 70 minuti il Catania ha fatto vedere delle cose interessanti. Primo su tutti, certamente Jimenez, che ha illuminato in alcuni momenti, ha anche regalato una bella chicca con un gol davvero molto molto bello e tecnicamente diciamo spettacolare per la categoria. Ma c'è un giocatore che è una certezza, è una costanza in questo Catania e meno male, voglio dire, perché se non ci fossero stati i gol di Roberto Inglese il Catania insomma sarebbe stato messo certamente non in questa posizione che non è ottimale di classifica, ma avrebbe forse avuto qualche problema in più. Sì, assolutamente. Credo che il meglio di quello che abbiamo visto ieri allo stadio di Benevento siano state le giocate di Stoppa, di Jimenez e di Inglese. Noi abbiamo dato la palma del top di questa settimana appunto a Roberto Inglese e la grafica ci conferma che i suoi numeri sono numeri molto importanti nonostante insomma
sia del 91, quindi giocatore che ha superato già i 33 anni, ma il dato in basso che ci dice che sono 20 presenze e 11 gol dice tanto su quella che è ovviamente la stagione fino a questo momento più che positiva di Roberto Inglese. Tra l'altro, come potete vedere sulla destra, è un giocatore che ha 150 presenze in Serie A con 38 gol e 12 assist e anche una convocazione alla Nazionale A. È venuto a Catania con un contratto annuale, ma c'è un'opzione sul contratto per la stagione successiva. È davvero attorno a lui bisognerebbe comunque costruire, soprattutto... Vuole dell'altro, Angelo. Sì, come? Ci vuole dell'altro in attacco. E infatti, perché abbiamo visto finora tutti gli altri attaccanti fare più che fatica, quindi credo che il reparto su cui bisogna investire di più è proprio quello, unitamente al reparto difensivo, che per contingenze, infortuni, vedi Di Gennaro, vedi lo stesso Beders, ma anche per un calo di rendimento di alcuni giocatori che avevano iniziato bene ma che poi progressivamente si sono persi, necessita anche il reparto difensivo di correttivi. Una considerazione che leggo a questo e poi ti restituisco direttamente la linea. Fa specie che parlo di trasferte, tra Giuliano, Crotone, Avellino e Benevento, partite in cui il Catania ha realizzato sempre 2 gol in trasferta, quindi 4 partite con 8 gol realizzati, e il Catania si è uscito da queste 4 trasferte con un solo punto all'attivo, il pareggio di Avellino. E questo ci fa capire come la squadra che avevamo ammirato all'inizio di stagione per un'ottima fase difensiva ha invece preso delle imbarcate nella seconda parte della stagione che vanificano poi anche un miglioramento della fase realizzativa, che era un po' il tallone d'Achille invece di quella prima parte della stagione. Quindi una squadra che non ha trovato un equilibrio nelle 2 fasi di gioco, e il distacco alla capolista e soprattutto, secondo me, in queste circostanze. Grazie. Allora Alessandro, continuiamo a parlare di Catania ovviamente nel corso di Corner in serata 20:45 su Telecolor. Buon pomeriggio a te, buon proseguimento di giornata stasera. Ci fermiamo alla breve sosta, poi ci colleghiamo con Palermo, con Marco Gullà. Eccoci di nuovo insieme per Anteprima Corner, come promesso andiamo a Palermo da Marco Gullà. Buon pomeriggio Marco. Buon pomeriggio Angelo, buon pomeriggio a tutti e buona Epifania. Allora, il nuovo anno è iniziato con qualche novità in casa Palermo. La novità è rappresentata dal nuovo direttore sportivo, c'è la fiducia in qualche modo a tempo per Dionisi, ma soprattutto bisognerà fare un mercato importante di riparazione per risollevare le sorti della squadra rosanero. Sì, è cambiato una sorta di rivoluzione invernale, perché dico, attenzione, ci aspettavamo un po' tutti anche l'esonero di Dionisi, perché era questo, insomma, il primo passo che il City Group aveva su cui aveva riflettuto. Poi, siccome c'è stato un casting di allenatori che non ha convinto del tutto appunto la società rosanero, allora si è pensato soltanto di mandare via il DS De Santis assieme all'International Scout Giulio Migliaccio e quindi prendere Osti, che vediamo anche in queste immagini in occasione del primo allenamento che il Palermo ha sostenuto in vista poi dell'impegno ufficiale che sarà giorno 12 contro il Modena. Una rivoluzione invernale perché, attenzione, non sarà soltanto il primo passo che il club di Viale del Fante farà in questo mese di gennaio, perché adesso Osti dovrà soprattutto lavorare per fare un restyling della squadra e soprattutto insomma della rosa, con dei giocatori che possano alzare il livello qualitativo e quindi permettere al Palermo intanto di incamerare quei punti che
possano far stare serena la squadra e l'ambiente, quindi per insomma salvarsi, e poi sperare, pensare di ottenere la migliore posizione nella griglia playoff. Possiamo Ovvio che vedere questa squadra la classifica mentre ci siamo, così capiamo di cosa stai parlando tu, perché parli di salvezza e parli poi di un posizionamento nella griglia dei playoff. In questo momento il Palermo è fuori dalla zona playoff, dalla zona spareggi, 24 punti, e quindi bisogna faticare un po'. Non è distantissima, voglio dire, ma l'8° posto credo che sia un po', diciamo, troppo poco ipotizzare per la classifica finale del Palermo. Sarebbe ovviamente un risultato minimo, un obiettivo minimo, quello intanto di guadagnarsi l'accesso ai playoff. Parlo di salvezza perché comunque i punti di distacco dalla 16ª squadra, che è la Sampdoria, quindi zona playout, sono soltanto 4 e ci sono soltanto 4 squadre dietro, quindi attenzione, Palermo non ha ancora l'aritmetica, insomma non l'ha nessuno, però non ha certamente la consapevolezza e la certezza di poter avere garantito anche il prossimo anno il campionato di Serie B, quindi deve intanto fare punti e poi ovviamente accorciare verso la zona playoff. Diamo anche qualche notizia di mercato, se tu sei d'accordo, Angelo, perché Palermo in questo momento intanto alla ricerca di un portiere, perché si è fatto male De Planche, tra l'altro contro il Modena parerà per la prima volta Sirigu, che ha già comunque esordito in questa stagione nella gara sfortunata che il Palermo ha giocato in Coppa Italia contro il Napoli, e poi ovviamente serviranno dei rinforzi. Intanto la prima voce di mercato è quella che riguarda Gomez, che dovrebbe andare al Parma, però con il club emiliano si potrebbe aprire anche un'autostrada di scambi con Gomez che vestirebbe la maglia dei Ducali, mentre a Palermo potrebbe arrivare il terzino Di Chiara, che non è tanto utilizzato in questo momento dal tecnico Pecchia, quindi uno scambio con il Parma. E poi attenzione, perché l'altro tasto dolente soprattutto è quello che riguarda Brunori, che in questo momento ha delle richieste di mercato dalla Serie A. C'è il Venezia, c'è il Cagliari, c'è un problema però: Palermo vuole monetizzare, il Palermo vuole cedere Brunori a titolo definitivo e quindi provare a monetizzare chiedendo una cifra che si aggira tra i 5 e i 6 milioni di euro. Mercato di gennaio, lo sappiamo benissimo, è un mercato molto difficile soprattutto per i club che lottano per la salvezza in Serie A, e allora ci sembra alquanto complicata questa pista che porterebbe a una cessione definitiva. Più probabile anche in questo caso uno scambio, chissà, un'autostrada con il Cagliari per l'arrivo in rosanero di Lapadula, mentre Brunori a vestire la maglia dei rossoblù. Marco, quando secondo te queste operazioni le prime operazioni di mercato potrebbero essere portate a termine, considerato il fatto che la prossima settimana il campionato riprende? Sì, si riprende il giorno 12 con la partita contro il Modena, e io credo che da qui al giorno 12 il Palermo rimarrà tale, insomma non ci saranno delle operazioni di mercato last minute per avere magari dei rinforzi già contro i Canarini. Altra scelta assolutamente opinabile, perché comunque Palermo addirittura si ritrova a giocare con Sirigu, quindi con il terzo portiere la partita contro il Modena, e soprattutto con tanti dubbi sia a centrocampo che in attacco, quindi era auspicabile quantomeno avere già dei rinforzi per la partita di giorno 12. Quindi secondo me non ci saranno dei colpi, anche perché oggi è il 6, Palermo gioca il giorno 12, quindi non ci saranno dei colpi last minute per questa partita. È ovvio che poi le principali trattative si andranno a sviluppare nell'asse centrale, insomma, del mercato tra il giorno 13 e il giorno 25, quando appunto in questi 12 giorni praticamente Osti dovrà perfezionare 3-4 ingaggi che possano appunto, come ho detto all'inizio, permettere alla squadra di aumentare il tasso tecnico. Prima di salutarci, tu hai parlato prima di tranquillizzare l'ambiente, bisogna trovare questi punti per rimettersi in carreggiata. In questo momento, dopo quello che è successo, dopo le tensioni che ci sono state con diciamo, la rabbia della tifoseria, qual è il clima che si respira in città? Ma è un clima abbastanza pesante, perché
l'aggressione che c'è stata, l'assalto che c'è stato al pullman della squadra, ovvio che ha fatto suonare più di un campanello d'allarme. Intanto adesso la squadra ovviamente ha un timore in più, perché se prima c'era stata soltanto una contestazione verbale, adesso c'è stato un episodio alquanto grave che si è appunto materializzato dopo la trasferta che il Palermo ha perso, la gara che il Palermo ha perso contro il Cittadella. Quindi tra l'altro insomma la contestazione continua, perché ogni giorno è stato esposto uno striscione proprio di critica nei confronti dei dirigenti rosanero, Gardini, De Santis, che comunque è stato allontanato, ma anche Dionisi. Quindi la contestazione continua e continuerà anche per la partita contro il Modena in casa. Soltanto una vittoria può stemperare gli animi e soprattutto riportare un'apparente calma e serenità. Quindi in questo momento c'è un clima abbastanza pesante, non soltanto con l'episodio ma anche sul web, sui social ci sono davvero tantissimi tifosi non contenti dei risultati della squadra. Eufemismo questo. Grazie, grazie Marco Gullà, buon lavoro, ci racconterai l'avvicinamento al prossimo match del Palermo nei telegiornali. Noi ci fermiamo. Grazie a voi. Grazie, facciamo adesso subito un'altra pausa e dopo torniamo a occuparci di Lega Pro con Messina e Trapani. Fra poco il Trapani sarà in campo. Sentiamo qualche consiglio commerciale e dopo torniamo insieme. Siamo nell'ultimo segmento di Anteprima Corner e affrontiamo adesso ancora il tema della Lega Pro. Fra poco ci sarà il Trapani in campo, sta scendendo in campo in questi momenti e allora mi collego subito con Franco Camarasana per avere qualche indicazione dell'ultima ora su quella che è la vigilia di questa attesa partita in casa Granata. Buon pomeriggio Franco. Buon pomeriggio anche a te. Hai detto bene, una partita molto attesa nell'ambiente Granata, anche perché vivo ancora il ricordo della gara di andata quando il Picerno vinse a Trapani per 3-0, risultato che costò la panchina ad Alfio Torrisi. Affronta una squadra molto forte, costruita bene da Vincenzo Greco, il direttore generale, che è anche il direttore sportivo del Picerno negli ultimi anni, che però nel mese di dicembre ha avuto una frenata. Il Picerno appunto spera in questa partita per risollevarsi in classifica, altrettanto fa il Trapani, che deve assolutamente rientrare nella griglia dei playoff per puntare, ripeto, per sperare ancora quantomeno nei playoff. Il Trapani, tra l'altro, in questo mese di gennaio è impegnato su 3 fronti, perché oltre che in campionato ha anche l'impegno della Coppa Italia. Al 22 affronterà il Rimini al provinciale nella semifinale di Coppa Italia. E poi per quanto riguarda il calciomercato, già sono stati operati 3 acquisti importanti: 2 centrocampisti, Toscano dall'Avellino, Reich dal Cesena e poi l'attaccante esterno Enrico Piovanello dalla Juve Stabia. In questi giorni il direttore sportivo Pavone è attivo, perché devono entrare ancora altri 3 giocatori, sono stati individuati sia i ruoli ma anche i giocatori. In pratica sarà un difensore, un attaccante che dovrebbe essere Gennaro Anatriello del Messina, sembra che la trattativa già sia andata in porto, e poi un esterno di destra che possa dare il cambio anche a Ciotti. Per quanto riguarda la partita di oggi, ripeto, partita molto importante anche sul piano non solo della classifica ma sul piano psicologico, perché la squadra deve ritrovare le motivazioni per puntare in alto. Ieri a Trapani, ti dico francamente, i tifosi del Trapani facevano il tifo per il Catania, sperando che la squadra etnea riuscisse a bloccare la capolista e quindi a tenere basso un pochino il vertice della classifica. Grazie Franco, ci racconterei della partita nel corso dei telegiornali già stasera ovviamente, e quindi ci racconterai di come sarà andato il match tra il Picerno e il Trapani. Adesso andiamo a Messina. Buon lavoro dunque a Franco Camarasana, buon pomeriggio. Adesso andiamo a Messina, dicevo, per Sergio Colosi. Buon pomeriggio Sergio. Buon pomeriggio Angelo. Allora Sergio, un Messina che ha quasi ceduto le armi dopo la sconfitta di ieri
in casa con il Cerignola. È vero, il Cerignola è una squadra particolarmente, diciamo, attrezzata, forte, ben allenata da Raffaele, però forse l'atteggiamento della squadra, poi sentiremo anche le parole del vice allenatore, sono state queste le cose che un pochettino hanno diciamo, colpito al termine di una partita che arrivava dopo il passaggio di proprietà, fra le altre cose. Messina disastroso, ha reagito soltanto pochi minuti nella ripresa, per il resto una prestazione assolutamente negativa, e non è l'unica, perché parliamo di 6 sconfitte nelle ultime 7 giornate, per cui di un trend negativo. C'è stato il cambio societario, ma non la scossa che tutti si aspettavano. Se poi i calciatori, il capitano Manetta, Anatriello, Petrungaro, Garofalo e Rizzo e altri stanno per andare via, significa che c'è area di smobilitazione. Significa che questa nuova società che è subentrata non ha dato fin qui le necessarie credenziali ai calciatori per poter rimanere. Allo stesso tempo, comunque, responsabile principale di questo scempio calcistico rimane Pietro Sciotto, perché non solo è il protagonista in negativo di questa stagione del Messina, ma certamente non l'avrebbe dato a mani sicure, tenuto conto che questa società, che è venuta rappresentata dal presidente, dal neopresidente Alaimo, fin qui non ha fatto alcun passo concreto, se non una trattativa con Domenico Roma nel ruolo di direttore sportivo, che comunque non è stato ancora ufficializzato. Tutto fermo, e Messina, Turris e Taranto veramente che rischiano di essere le 3 cenerentole di questo campionato, che a questo punto rischia anche di non fare i play-out se questo sarà il trend negativo. Sergio, allora sentiamo le parole di Mirenda nel post-gara, dove c'è tutta la delusione proprio per la prestazione della squadra. Sentiamo. La cosa che più mi rimane il rammarico è perché ci aspettavamo una prestazione diversa di alcuni giocatori, che anche se avete visto il turnover fatto nel primo tempo, c'è stato un qualcosa che ci aspettavamo di più di questi ragazzi. Non è facile lavorare in un clima dove molti giocatori sono quasi pronti per andare via, o gente che non vuole rimanere. Abbiamo cercato di un po' di ricompattare la situazione per giocare questa partita, con l'augurio che tra il rientro dei tifosi e la nuova società potevamo raggiungere un obiettivo comune. Dispiace perché per me non è questo il Messina, questo non è il Messina, non è una squadra che merita i messinesi, lo dico con il cuore in mano, perché, ripeto ancora, sono deluso. Allora, abbiamo sentito il vice allenatore, c'è delusione, anche lo staff tecnico è deluso. Che cosa ci dobbiamo aspettare, Sergio, in questa situazione così complicata che hai descritto tu e che comunque traspare anche dalle parole di Mirenda? Non sentiamo Modica continua a fare, anche a prendere delle decisioni sbagliate. Ieri Petrungaro in panchina, che era tra i migliori, veniva dato tra i migliori anche se ora è in partenza, però non può rimanere Petrungaro in panchina in un Messina che non ha attacco, così ha fatto in passato anche con Anatriello, con altri calciatori. Però il problema principale, al di là della contestazione che c'è nei confronti del tecnico Modica, ma il problema principale è rimane la società. Non ce n'era prima, e a mio modesto parere credo che non ci siano adesso le credenziali minime per poter costruire un Messina che possa lottare per la salvezza. Il tempo potrà solo smentire questa mia convinzione. Intanto sabato prossimo il Messina giocherà a Taranto alle ore 15. Grazie Sergio, vedremo, ci racconterai come si avvicinerà, come si approccerà ovviamente il Messina a questa partita, che è con uno scontro diretto davvero, cioè l'ultima in classifica ormai lontanissima, staccata. Il Messina dovrebbe cercare certamente di recuperare qualcosina. Grazie anche a Sergio Colosi. Noi finiamo qui, anteprima corner di questo lunedì, giorno dell'Epifania, giorno di festa. Vi aspettiamo stasera ancora con un altro approfondimento, quello del lunedì con Corner. Grazie per averci seguito, a tutti voi un buon proseguimento con i nostri programmi.